ma frasi battuta rimanete fin tanto che fate punto se non lo fate vi cambiate 0 1 io copro dove può passare la palla non hai capito ti è passato di fianco nel senso che tu eri qua eri sentato un metro dietro nel campo ricordi oviso lui era qui e tu hai murato qua 1 pari 1 2 e lì devi prendere una scelta o ti accentri e ci arrivi con il fondo della gamba buona e lasci il cut e gli lasci il cut oppure marchi il cut e quello basta hai aperto 1 3 frese battuta si palla 2 3 palla si non l'ho visto palla occhio Alberto che stai sempre sui talloni su questo palleggio ora era molto più preciso perché ha fatto meglio il gesto con le braccia bella battuta questa cazzo arriva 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 non stare sul centro fatti trovare lì che ti fai smarcare dall'altra parte sennò qualunque posizione devi tuffarti non ha significato 2 5 frese battuta palla ottimo bravi 2 6 si fallo è tra le mie ricade ricevuto però 2 7 riusciva peggio con le corte se fosse avanzato non è sempre semplice questo esercizio qua dovete cercare di fare il meglio 3 8 bravissimo Freda troppo affilo questa alzata tempo di muro perfetto 4 8 metto la via col pallone 5 8 ottimo bravi questo sono gli ottimi break però ti sei alzato per raggiungerlo invece tu devi fare tun tun e poi andare in salto se ti alzi non fai in tempo a ricaricare il salto 5 9 palla 5 10 trattenuto in palleggio foroni 6 10 le mani sotto i capezzoli basta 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 hai preso una decisione va bene era se stavi fermo che era un errore 6 11 fresia battuta si si fresia sei in cielo fresia 7 11 guarda che bravo Paolo che ha tolto la brina dal pallone si si palla grande battuta chiudilo chiudilo cut cut bravo bravo Macchione 9 11 bravi bel movimento tutti e due si si palla hanno girato molto bello sul centro campo grazie 9 12 siete molto bravi no si sei voluto andare indietro invece che in avanti come prima 9 13 fredda tua si balla si si 9 14 avete perso l'azione sul tuo primo appoggio Macchione era troppo a fila 9 14 doppia di fresia 15 cambio